Notizia per voi, ho deciso di sposarmi Ehi, a lei che sta facendo un grave errore Benvenuti alla Svegas E un ordine, mettetevi in igua Allora, droga mia, vedi? La pasticca per la pressione vale? Ci divertiremo come nel 59 Sarà un weekend di puro sbaglio Questo signorino festeggia la via al genovato Quattro vodka Red Bull Chi di vuoi essere Mary? Questi vodka Red Bull sono strani Mi sento sbronzo e elettrizzato allo stesso tempo Mi metterei pure a ballare Ma l'ho sempre fatto in coppia Anche se a lui ormai non gliene frega niente Magari ci provo, magari no Magari sì! Anche se a lui oaus